Benzina sopra i 2 euro già da 10 giorni, non si ferma la corsa del caro carburante. Questi costi alti hanno però inciso sulla domanda. I padovani, infatti, fanno meno benzina. I consumi diminuiscono, siamo circa dal 25 al 30% di riduzione dei consumi, quindi questo va sicuramente a danneggiare non solo i consumatori, perché noi siamo a fianco dei consumatori sotto questo aspetto, perché come abbiamo sempre detto, più aumenta la benzina, meno guadagniamo noi perché meno litri vendiamo. Rendetevi conto che con 100 euro di gasolio in questo momento si fanno 48 litri circa di carburante per un guadagno, chiamiamolo guadagno, del gestore di 1,32 euro. E su questo 1,32 euro ci sono da togliere tutte le spese che sono aumentate in quest'ultimo periodo. Sicuramente siamo in una situazione molto difficile, insostenibile. Voglio sempre sottolineare che lo stesso problema che hanno i consumatori ce l'abbiamo noi gestori. Per ora il governo tiene calmierate le accise fino al 3 agosto. Con tutta probabilità la misura sarà prorogata fino a settembre. Potrebbe però non bastare. Io penso proprio che sia necessario, anche perché sennò veramente andiamo a bloccare tutta l'economia e anche tutto quello che potrebbe essere il turismo di questi mesi. Sappiamo benissimo come l'anno scorso molti vanno a fare il weekend fuori porta e utilizzano l'auto. Sicuramente questo, se gli aumenti continueranno ad aumentare, non potrà più esserci, quindi per danneggiare completamente un settore che è in forte ripresa in questo momento qui. Durante la nostra sosta alle 9 di un lunedì mattina in un distributore della tangenziale di Padova abbiamo potuto constatare come siano molto pochi i padovani che si fermano a fare rifornimento e chi lo fa cerca di attuare pratiche per risparmiare. Volevo farlo prima di entrare in tangenziale, ma ho visto che costava 2,03 euro, mi sembra. Ho detto proviamo in tangenziale ma in autostrada perché so che in città costa ancora di più. Purtroppo è così, lo so. Speriamo finisca presto, dai. Si fa attenzione? Assolutamente, assolutamente. Io per prima, i miei amici anche, cerchiamo sempre di incontrarci sempre a mezza via, diciamo così, proprio per evitare gli sprechi, insomma anche l'inquinamento ovviamente. Però sì, il discorso è anche andarsi incontro in questa situazione di emergenza, diciamo così.